6, marcia, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Ritarda tornante sinistro sale, ritarda tornante destro, 50, ritarda tornante sinistro, ritarda tornante destro, sporco, sporco, subito sinistro 3, ritarda destra 3, pela, in sinistra 3, vai la zebra, chiude 2, but, sporchissima, è quella solita, sinistra 4, but, ritarda, anticipa destra 3, lunga lunga, 3, lunga lunga, apra la quercia, domanda se va via di dietro, vai fino alla quercia, a vista, ritarda sinistra 4, fida ti butta, 4, fida ti butta, subito destra 4, lunga, fine siepe, ritarda destra 3, ritarda destra 3, fine siepe, per sinistra 4, lunga, piena sta interno, 200 vista, bravo giù, stacca destra 4, ritarda, zebra destra 2, ritarda, zebra destra 2, bravo, ritarda in cima, Ray, il tornante sinistro, anticipa destra 4, e destra 3, in ricorda, sinistra 3, meno, chiude, per destra 3, per sinistra 4, cartello, anticipa sinistra 3, per destra 4, il tornante destro, colpo secco a vista, destra 3, e destra 5, 5, stacca, tornante sinistro, sì, sporco, è quello della ghiaia, tornante sinistro, sì, sporco, stai molto interno, bravo, e sinistra 5, 50, molta attenzione, ritarda, sinistra 4, forse sì, Ray, il stacca, tornante destro, Ray, il stacca, tornante destro, bravo, 30 destri, ritarda, sinistra 4, subito, destra 3, no, subito, 3, no, per sinistra 3, no, e sinistra 3, due tempi, per destra 3, sì, 3 sì, per sinistra 3, in destra 4, Ray, il chiude 3, subito, tornante sinistro, e sinistra 3, 40, ritarda molto, sinistra 3, lunga, butta, 3 lunga, butta, ritarda, destra 3, chiude 2, lunga, al 21, vai, al 21, via, vai, e destra 5, bravo Joe, dai, per sinistra 5, fidati, 5 fidati, per destra 5, fidati, stacca, cartello, sciccano, ingresso sinistra, sinistra 4, lunga, 4 lunga, casa a destra, 4 lunga, in sinistra 4, e sinistra 4, fidati, stacca, sinistra 3, sì, in destra 2, meno lunga, sì, sporca, 2 meno lunga, sì, sporca, per sinistra 4, lunga, sudosso, chiude 3, lunga lunga, anticipa, bravo, sinistra 4, no, stacca, destra 3, no, e destra 2, meno, 2 meno, ritarda, ritarda, tornate sinistro, ritarda, sinistra 2, lunga, 2 lunga, ritarda, sinistra 3, meno, 3 meno, e sinistra 3, stacca, ricorda destra 2, sporca, 2 sporca, ritarda, destra 3, pela, attenzione, fine per sinistra 3, stop! Grazie a tutti! Grazie a tutti!